fossi poeta, scriverei di te le cose che nessuno ha detto mai. Dell'arte avessi il dono, io rapirei la luce per poter disegnare gli occhi tuoi. Se grandi avessi le ali, le scioglierei nel volo per arrivare in alto fino a te. Madre dolcissima, tesoro dei più poveri, coraggio di chi ancora spera. Tu, madre dolcissima, consola queste lacrime, ascolta chi parole più non ha. Riposo dei più deboli, silenzio di chi dà, fontana per la nostra siccità. Splendore della sera, stella del mattino, neve bianca sopra le città. Regina della pace, vetta dell'amore, radice della nostra vita. Tu, madre dolcissima, tesoro dei più poveri, coraggio di chi ancora spera. Tu, madre dolcissima, consola queste lacrime, ascolta chi parole più non ha. Terzo giorno della novena. Il titolo di Maria Fiatrice. In tempi particolarmente difficili per la Chiesa, San Giovanni Bosco divenne l'apostolo della Fiatrice. Egli ne diffuse la devozione in tutto il mondo per mezzo dei suoi figli spirituali, i Salesiani, dei figli di Maria Scapice e i cooperatori. Nel 1868 Don Bosco scriveva: un'esperienza di 18 secoli ci fa vedere che Maria Santissima ha continuato dal cielo, con il più grande successo, la missione di madre della Chiesa e assoliatrice dei cristiani che aveva cominciato sulla terra. Siamo grati di iniziare il primo momento, il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Padre nostro, che sei scelto, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Sempre nei secoli dei secoli vani. Salve Regina, Madre di misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra, salve. A te ricordiamo presso i figli di Eva, a te sospiriamo gemendo e piangendo questa valle di amore. O
nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre. Salve Regina, Madre di Misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra, salve. A te ricordiamo, Cristo di figli di Eva, a te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Or su tu che è avvocata nostra, rivolge a noi gli occhi di cuore misericordiosi e mostraci dopo questo esilio Gesù. Potentissima Regina, che da sola trionfasti sulle molteplici esilie che cercavano di strappare tanti figli dal seno della nostra madre Chiesa, aiutaci a mantenere salda la nostra fede, per voi pure.